Non vuoi qua? Noi, magari che te la vada avanti Ma ora, eh, devi tenerla su, come al solito Quando c'è il tetto Non è facile, lì ci vorrebbe appoggiare e dargli stocca e forza E fanno in due tempi Non diretto, perchè lui è arrivato su troppo Eh, ma lui fa così perchè sennò è troppo E quando Tocca dietro, va giù il dà Eh sì, perchè la lunghezza è quella Lui la placchetta sull'escalata Bravissimo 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 Che cosa Grazie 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 Grazie